Monica piano e ricordati il fuorisella. Faccio la curva, faccio un troppettino e affronto la mia attività. Non pompare, rilassato. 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 Grazie. Ok, volendo, volendo, questo si salta o si copia, questo passate a sinistra. Allora, passaggio a sinistra, letto di rocce, curvettine, con pressioni, con pressione. Qua è stretto, ripido, stretto, con pressione. Passaggio stretto. Si vede ancora due dita sui freni. Grande.